Ciao mattoncini, ieri mi è venuta un'idea di merda, ovvero di fare un video mentre monto la Lego. E l'idea di merda è il fatto che ho deciso di farlo con il telefono appoggiato sulla mensola. In compenso però ascolterete una serie di playlist di musiche molto belle prese direttamente da CapCut. Quindi buona visione di questo video di merda.